Verbo cucinare Cochen Presente indicativo Presence Io cucino Ich koche Tu cucini Lui cucina Ea kocht Lei cucina Si kocht Noi cuciniamo Vi a kochen Voi cucinate Ia kocht Loro cucinano Si kochen L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum Io cucinavo Io cucinai Ich kochte Tu cucinavi Tu cucinasti Du kochtest Lui cucinava Lui cucinò Ea kochte Lei cucinava Lei cucinò Si kochte Noi cucinavamo Noi cucinammo Vi a kochten Voi cucinavate Voi cucinaste Ia kochtet Loro cucinavano Loro cucinarono Si kochten Il participio passato del verbo cucinare è gekocht Cucinato Gekocht Passato prossimo Perfekt Io ho cucinato Ich habe gekocht Tu hai cucinato Du hast gekocht Lui ha cucinato Er hat gekocht Lei ha cucinato Si hat gekocht Noi abbiamo cucinato Wir haben gekocht Voi avete cucinato Ihr habt gekocht Loro hanno cucinato Loro hanno cucinato Si haben gekocht Futuro Semplice Futuro Eins Io cucinero Ich werde kochen Tu cucinerai Du wirst kochen Lui cucinara Er wird kochen Lei cucinara Sie wird kochen Noi cucineremo Wir werden kochen Voi cucinaremo Voi cucinaremo Ihr vedet kochen Loro cucineranno Sie werden kochen Futuro anteriore Futuro a zwei Io cucinerò Ich werde gekocht haben Tu cucinerai Du wirst gekocht Haben Lui cucinara Er wird gekocht Haben Lei cucinara Sie wird gekocht Haben Noi cucineremo Wir werden gekocht Haben Voi cucinerete Ihr vedet gekocht Haben Loro cucineranno Sie werden gekocht Haben Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal Konjunktiv zwei Io cucinerei Io cucinassi Ich kochte Tu cucineresti Tu cucinassi Du kochtest Lui cucinerebbe Lui cucinasse Er kochte Le cucinerebbe Le cucinasse Sie kochte Noi cucineremmo Noi cucinassimo Wir kochten Voi cucinereste Voi cucinaste Ich kochtet Loro cucinerebbero Loro cucinassero Sie kochten Imperativo Imperativo Imperatif Cucina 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 Tu Koch Cucini Cucini Lui Koch Cuciniamo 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 Noi Kochen Via Cucinate Cucinate Voi Kocht Cucinino Cucinino Loro Kochen Cucinino